Ciao ragazze e ragazzi, ecco che la lite tra Vittorio Sgarbi e Barbara, avvenuta live Nonella D'Urso, finisce ovviamente tra i nuovi mostri di Striscia la Notizia, che ci hanno mostrato il fuori onda di Barbarella. Eccoli al terzo posto, ascoltate bene. Ma stai scherzando? Mi hai detto, ma per favore, guarda, Ida, ti prego, per favore, ti prego. Mi pare, questo è il mio modo. Perfetto, è un tuo punto di vista. Il mio è un altro. Ma stai scherzando? O chiede scusa o esce dallo studio, vagliela a dire. Il bello è che si prevedeva una puntata del tutto tranquilla, visto l'assenza del pubblico e di pochi ospiti in studio, circostanza precauzionale contro il coronavirus. L'acceso scontro tra Barbara e Sgarbi è iniziato con i protagonisti del programma La Pupa e il Secchione. Sgarbi, in puntata, dichiara di essere stato contattato telefonicamente per raccomandargli la pupa Stella Manente e continua affermando che la stessa Barbara D'Urso sia stata raccomandata. E se inizialmente Barbara ci scherza su, poi si arrabbia davvero. Allora, Vittorio, finché si scherza, ma poi quando si mette in causa me, allora mi arrabbio. Ecco che Sgarbi, invece di fermarsi, perde le staffe. Così come avete visto dal video del fuori onda. Se vi siete persi la lite, lo trovate sul mio canale, quindi andatelo a vedere. Tornando a Sgarbi, sembrerebbe che la redazione abbia preso un serio provvedimento, annullando tutte le ospitate di Vittorio sulle reti Mediaset. Lui fa sapere nei social che è intenzionato a denunciare Barbara D'Urso. Mi sa tanto invece che presto rivedremo un faccia a faccia tra i due e chissà se ci scappano anche delle scuse. Io concludo qui, vi saluto e vi aspetto al prossimo video. Bye bye!